La battaglia comincia! La battaglia comincia! La battaglia comincia! Forze nemiche all'orizzonte! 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 Grazie a tutti. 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 Problema risolto, signore. Incrociatore nemico distrutto. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Attenzione. Attenzione. Allarme a tutti. Allarme incendio. Allarme incendio. Incrociatore nemico distrutto. a tutti. A tutti. Allarme a tutti. a tutti. Allarme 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 a tutti.